Benvenuti e ben ritrovati ancora una volta qui in questo nostro canale YouTube della Università Popolare Jesús Casla. Un piacere, un vero e proprio piacere. E non vedo l'ora che arriva il giorno di fare una diretta, di condividere con tutti voi una nuova masterclass che sempre rappresenta per me una bellissima opportunità per condividere questa sorta di viaggio, questo viaggio di ricerca, di riflessione, di analisi in merito alla decodifica biologica riparatrice, il nostro metodo di sblocco emozionale. Per noi mai nulla è per caso, nulla è casuale, tutto sempre è causale, come dico sempre. E quindi osservare, riflettere in merito a qualsiasi cosa che possiamo vivere, qualsiasi problema, qualsiasi situazione, qualsiasi sintomo, ci permette sempre di poter individuare e capire soprattutto quello che si trova dietro, la causa, la radice, l'origine. E questo è bellissimo perché ci dà l'opportunità di fare quello che possiamo, quello che dobbiamo fare, gestire in modo adeguato quello che stiamo vivendo. In questa masterclass di oggi andremo ancora più in profondità, un passo in più. Titolo di oggi: vivere senza il sintomo, identità, cambiamento, un nuovo modo di stare nella vita. Lascio qui, così come preambolo per oggi, un'idea centrale. Il sintomo non esprime soltanto un conflitto. Con il passare del tempo, con il trascorso degli anni a volte, molto spesso il sintomo che rimane in te, diventa un modo di vivere, di relazionarsi e di definire se stessi, chi siamo e come siamo. Per questo motivo, quando il sintomo non è più necessario, arriva una situazione, anche una domanda inaspettata. E adesso chi sono? Una domanda inaspettata e profonda, che spesso arriva, come dico, quando il sintomo è rimasto in te, dentro di te, nella tua vita, per mesi, per anni, a volte per quasi tutta una vita. Quindi oggi andremo a un livello ancora più profondo, che tocca la nostra identità. Che cosa accade quando il sintomo non è più necessario dopo di così tanto tempo?
E questa è probabilmente la masterclass più intensa dell'intero ciclo che abbiamo fatto finora. Finora abbiamo imparato ad ascoltare il sintomo. Abbiamo anche compreso che il sintomo può ritornare senza che questo significasse un fallimento, anzi. Abbiamo visto anche che ogni riparazione ha bisogno di un tempo di integrazione, metabolizzare, integrare. E oggi facciamo, come sto dicendo, un passo ancora più profondo. Oggi non parleremmo del sintomo, parleremmo della persona che ha vissuto per anni accanto a quel sintomo. Perché quando cambia il sintomo, cambia anche il modo in cui ci relazioniamo con noi stessi. E questo, come dicevo prima, tocca aspetti di noi come l'autostima e soprattutto l'identità. Infatti, il sintomo come parte dell'identità, della nostra identità. Domanda profonda e pesante. È importante. Chi sono con questo sintomo? Perché ci sono persone che da 20 anni, 10 anni, tanti anni, si ripetono: sono una persona molto nervosa, sono stato sempre ansioso, sono molto insicuro, io sono. Non so dire no, non so dire di no a nessuno. E poco a poco, pezzo a pezzo, senza rendersi conto, smettono di descrivere uno stato e iniziano a trasformarlo nella propria identità. E quindi arriva un momento dove veramente essere nervoso senti che ti appartiene, è una parte di te, del tuo modo di essere, del tuo modo di vivere. Essere ansioso anche è una caratteristica, un aspetto di te, la insicurezza. Il problema in realtà non è avere un sintomo. Il problema è iniziare a credere che il sintomo sia ciò che sei. Qui arriva il vero problema. Perché se si arriva a questo punto, probabilmente, come vedremo, sarà più difficile liberarsi. Una domanda da farci: che cosa mi dà il sintomo? Questa è senz'altro una domanda molto forte, senz'altro. Una domanda non per colpevolizzare, ma soprattutto per comprendere. Il sintomo, anche se sembra paradossale, il sintomo
può offrire, e infatti di solito o spesso succede, può offrire sensazione di protezione, può servire per giustificarsi tante volte, può dare, offrire una certa identità, può dare oppure offrire un senso di appartenenza. Il sintomo può darti attenzione, protagonismo, visibilità. Il sintomo può servire anche per creare distanza, allontanarti. Il sintomo anche tante volte serve per avere una sorta di permesso per fermarti. Ad esempio, tutti conosciamo, e magari anche succede a te, persone che soffrono di emicrania ogni tanto, ogni settimana, in certi casi la emicrania può interrompere un livello di esigenza insopportabile per la persona. La scusa. Parlo ovviamente a livello inconscio. Ad esempio, l'ansia ti può dare una mano, tra virgolette, per non dover affrontare una decisione, magari per spostare un momento duro, difficile, e quindi spostare quel momento, quella decisione, quella situazione. Ad esempio, la stanchezza, soprattutto la stanchezza cronica, può impedire di continuare a sostenere una vita che ormai non ha più senso, che la persona lo sente così, che la vita non ha più senso. Tante persone si svegliano, si alzano ogni mattina già con la stanchezza e spesso che cosa si trova nella radice, la causa di questa stanchezza giornaliera? Dover rappresentare, portare avanti ogni giorno un ruolo che in realtà sento non mi appartiene. Ho imparato, mi sono allenato per fare qualcosa, prendo uno stipendio senz'altro, ma non trovo il senso a quello che faccio. La stanchezza esprime questo sentire profondo. Ed è molto importante chiarire che questo non significa che la persona voglia avere il sintomo. Assolutamente non significa questo. Significa che inconsapevolmente ha trovato lì una sorta di soluzione possibile. Chiediti che cosa sostiene il sintomo, che cosa può sostenere il sintomo. Molto spesso, come esempio, il sintomo sostiene un modo di amare. A volte il sintomo serve per sostenere un modo di relazionarci
altre volte sostiene un modo di proteggerci, anche a volte sostiene un modo di sopravvivere, una sorta di programma per sopravvivere in quell'ambiente, in quella situazione dove ti trovi. Per questo non ne scompare soltanto perché ne comprendiamo l'origine. A volte non facciamo fatica a lasciare andare il sintomo, facciamo fatica a lasciare andare l'identità che abbiamo costruito intorno ad esso. Come dicevo prima, e questo chiaramente può darsi in un modo molto più abituale quando il sintomo rimane dentro di te, nella tua vita, molto tempo. Arriva un momento dove veramente, anche se sembra che veramente è paradossale, si inserisce come una parte di te, come una parte della tua identità. Magari il sintomo ti permette di ricevere l'attenzione, visibilità, tenerezza, dolcezza, amore, che magari non sarebbe così se non fosse il sintomo. Attorno a te tutti sono abituati a vederti così, perché hai questo problema, questo sintomo da tanti anni. Loro sono abituati e anche tu. E a volte non è facile scappare, liberare questa situazione. È per tutto questo che un altro aspetto da tenere in conto quando il sintomo diventa dopo tanto tempo una parte di te, una parte della tua identità, questo altro aspetto del vuoto, il vuoto che si osserva e si sente dopo la scomparsa del sintomo. E qui voglio sottolineare due aspetti collegati a questa sensazione di vuoto che a volte arriva, si sente. Il primo, la disorientazione, e il secondo, la paura del cambiamento. Disorientazione. A volte quando scompare una antica difesa può comparire smarrimento e la persona di solito può dire qualcosa come ora mi sento strana, ora non so cosa fare, è come se mancasse qualcosa. E molte volte interpreta tutto questo come un problema, soprattutto perché è una situazione inaspettata. È certo che la persona che aveva questo sintomo, questo problema, ha fatto quello che ha deciso di fare e si è liberata. Il sintomo è scomparso. Ma quello che la persona non ha nemmeno pensato prima, di solito, è quale può essere la situazione dopo. Uno pensa di solito, vabbè, la situazione sarà assolutamente positiva. Sì, ma a volte anche se la situazione è positiva perché è scomparso il sintomo, arriva quest'altra sensazione di vuoto, disorientazione che non ha tenuto in conto la persona. Per questo la persona a volte, come dico, sente che le manca qualcosa,
sente che non sa cosa fare, si sente strana, come stavo dicendo. E non è un problema. Non è un problema, è semplicemente che spesso la persona che sta vivendo questo, che si sente così disorientata, si trova in una fase di riorganizzazione. Alla fine, e ripeto ancora una volta, soprattutto quando il sintomo è rimasto accanto a te molto tempo, scompare e dopo piano piano, non è che questo si fa in un minuto, piano piano tutto si deve mettere a posto, riorganizzare. E in quel momento, in quella fase di riorganizzazione, la persona si può sentire un po' strana, come dicevo. Un altro aspetto collegato a questo vuoto, quando scompare, quando va via il sintomo, è la paura del cambiamento. A volte preferiamo ciò che conosciamo invece di quello che è nuovo. Perché quello nuovo alla fine, anche se io l'ho desiderato, anche se io ho fatto un sforzo, lavoro per avere questo cambiamento, ma la novità sempre porta, sempre no, diciamo tante volte può portare questa sensazione di incertezza, insicurezza, anche se quello che conosciamo ci fa offrire, ma alla fine è quello conosciuto, stai abituato a vivere con questo problema, questo sintomo da anni. E per questo, per questa paura del cambiamento, che spesso osserviamo nell'ambiente della terapia, tante persone che dopo la riparazione, dopo di liberarsi del sintomo, ritornano a vecchi schemi. E questo ovviamente non succede perché vogliano soffrire, chiaramente no. Ma questo succede perché lì sanno chi sono. E torniamo quindi a parlare dell'identità. La, tra virgolette, zona di sicurezza dove ha vissuto tanto tempo la persona, anche soffrendo, ma alla fine quel sintomo, quel problema è diventato una parte di lui, di lei, della persona. E a volte arriva una frase molto brutta, ma purtroppo anche molto abituale. Dopo la liberazione, dopo la liberazione, la riparazione, la solita frase o la solita persona che dice qualcosa come non so più chi sono senza il sintomo, il suo sintomo. Pensa un attimo. Pensa un attimo. La solita madre che si è sempre presa cura di tutti, magari i suoi figli, marito, figli. Oggi, con 58 anni, i suoi figli, che magari hanno già 30-35 anni, stanno vivendo la sua vita, in coppia o meno, nella stessa città o meno, dove sia.
E lei è abituata in questi ultimi 30 anni a una forma di vita, prendendosi cura di loro e così via. Sempre disponibile, sempre attenta. E ora tutto questo, tra virgolette, crolla, sparisce, cambiamento. Si alza al mattino e pensa anche nella solita persona che è sempre stata forte, il forte, sia nella famiglia, sia tra gli amici, sia al lavoro, leadership. Anche chi ha sempre compiaciuto gli altri, sempre, molto spesso nei gruppi c'è la persona sempre disponibile, sempre attenta a dare una mano, sempre. E anche la persona sempre che è stata sempre ammalata. Quindi se questa forma, questo modo di essere o questo sintomo, perché questo è generale, scompare, emerge una domanda enorme. Chi sono adesso? Questo è un conflitto di identità, non nel senso di non sapere come mi chiamo, non è questo. Io posso essere molto abituato e sentirmi molto a mio agio d'accordo a quello che è stata la mia vita negli ultimi 10 anni, 20 anni, sia al lavoro sia in famiglia. Bene, ma a volte quando succede un grande cambiamento non è che sia così chiaro come debba reagire, cosa e come debba fare ora. Non è che uno si sente comodo, non è che sempre uno si sente sicuro di poter digerire questi cambiamenti. È questo che porta a questo, come sto dicendo, conflitto di identità. Chi sono adesso davanti a questi cambiamenti? Alla fine possiamo anche dire, possiamo aggiungere che ogni trasformazione profonda implica anche, rappresenta anche una sorta di lutto. Il lutto per la persona che siamo stati per tanti anni. Lasciare indietro quella persona che io era prima. Perché ora i cambiamenti mi chiedono di fare altre cose, di gestire altre cose, di fare in un altro modo. Quindi non ne stiamo lasciando andare soltanto un sintomo, e stiamo lasciando andare un modo di essere, un modo di esistere. Con la retorica di Martin Heidegger, The Sein. Il modo di ognuno di essere nella vita, nel mondo, di muoversi. Anche quello è identità, chiaramente. Alla fine, come stiamo vedendo, la liberazione, la riparazione, la integrazione
E questo cambiamento, questo vuoto che a volte può sentire la persona, ci porta a una nuova organizzazione interiore. Ad esempio, a prendere nuove decisioni. Quando cambia il mondo interiore, molto probabilmente cambiano anche le decisioni. E non perché qualcuno ce le imponga, no, assolutamente no, ma perché non rispondono più alla stessa paura, al modo di essere di prima. Anche probabilmente questa nuova organizzazione interiore ci porta a nuove relazioni, perché cominciano a cambiare i confini, molto probabilmente anche le conversazioni, molto probabilmente anche le scelte e quindi molto probabilmente anche le amicizie. E quindi, se proseguiamo, probabilmente anche la coppia. E chissà, magari anche il lavoro. Ma non per obbligo, ma perché non è più necessario sostenere il vecchio ruolo, il vecchio modello, possiamo anche dire. Anche questa nuova organizzazione interiore ci dà una nuova percezione di noi stessi. E probabilmente questo sia uno dei più grandi doni del processo. Osservarci in modo diverso, vederci in modo diverso. E smetti di vederti come una persona fragile, debole, rota. Cominci a vederti come una persona che ha dovuto adattarsi, una persona che ha dovuto vivere certe cose, che ha gestito come ha potuto, come ha saputo, cioè adattamento. In realtà è quello. Non sei fragile, non sei debole, neanche rota. Adattamento, hai dovuto adattarti a quello che è arrivato a te, alla tua vita. E questa differenza trasforma senz'altro chiarissimamente l'autostima. Dicevo, il filosofo Søren Kierkegaard: non sono il risultato di quello che ho vissuto, non sono il risultato di quello che mi è accaduto, sono il risultato di quello che ho fatto con quello che mi è accaduto. Quindi, alla fine, quello che hai vissuto e hai dovuto adattarti è una lezione. Possiamo anche dire un patrimonio. Tu lo hai vissuto, tu l'hai gestito. Ti appartiene a te la lezione, soltanto a te. Tu non sei il sintomo. Tu non sei la tua storia. Tu sei molto più grande di ciò che un giorno hai dovuto fare per sopravvivere. Sei molto di più. Molto di più. Vivere
senza il sintomo. 3 aspetti voglio sottolineare. Il primo, libertà reale contro controllo. Il secondo, responsabilità. E il terzo, presenza. Il primo, libertà reale contro controllo. Tante persone credono che guarire vuol dire controllare. Invece il controllo è ancora paura. Soltanto se c'è la paura abbiamo bisogno di controllare. Avere tutto sotto il nostro controllo. Soltanto se abbiamo la paura, la incertezza, l'insicurezza. La vera libertà appare quando non hai più bisogno di combattere continuamente contro te stesso. E lì il primo segnale è il rilassamento, la serenità e la tranquillità, non il bisogno di controllo. Anzi, secondo aspetto, la responsabilità. Responsabilità non significa colpa. Significa poter rispondere in modo nuovo, in un modo diverso. Puoi scegliere, puoi agire, puoi uscire dall'automatismo. E il terzo, presenza. In realtà quando smetti di essere occupato a difenderti, si apre uno spazio nuovo, un meraviglioso spazio per vivere, per creare, per amare, per riposare, per essere pienamente presente nel momento che stai vivendo. Senza portare la mente a quello che hai lasciato indietro, senza risolvere, senza anticipare quello che con paura pensi che può succedere domani. Vivere qui, ora, il presente, questo momento. Vivere, creare, amare, pensare. La più grande riparazione non è che scompaia un sintomo, è recuperare la capacità di abitare pienamente la propria vita. Abitare la propria vita, il momento, ogni situazione. Questa è la vita. Durante queste 3 masterclass abbiamo parlato del sintomo, abbiamo parlato della riparazione, abbiamo parlato insomma dell'integrazione, ma in fondo pensa che abbiamo parlato sempre della stessa cosa, della possibilità di tornare ad essere noi stessi. Vivere in coerenza, vivere in armonia, d'accordo a chi sei e come sei.
E voglio, ora che ci stiamo avvicinando all'epilogo della masterclass, cioè alla chiusura, voglio lasciare qui 3 idee come semi per i prossimi incontri. Prima idea. Il sintomo è stato un adattamento, non un errore. Seconda idea. La riparazione, qualsiasi riparazione, ha bisogno di integrazione. Sempre è un processo. E la terza idea, l'integrazione apre la possibilità di un'identità più libera e consapevole. Quindi il sintomo non era il problema. Il problema era il modo con cui la tua storia riusciva a sostenersi quando non è più necessario. Appare qualcosa di nuovo. Forse il vero obiettivo di un percorso di riparazione non è smettere di avere un sintomo, ma iniziare a vivere una vita che non abbia più bisogno di sostenersi attraverso quel sintomo. Se questa visione risuona con te e desideri formarti nella nostra Università Popolare Jesús Casla, ti invito a fissare un colloquio personale con me. Sarà un piacere parlare con te. Non è un percorso per tutti, è rivolto a chi sente un autentico impegno verso la propria trasformazione e verso la trasformazione degli altri. La formazione professionale in decodifica biologica riparatrice che proponiamo nella nostra Università Popolare non insegna soltanto una tecnica, trasforma il modo in cui guardiamo noi stessi e trasforma anche il modo in cui guardiamo la storia di ogni persona, di qualsiasi persona. Perché, come diciamo sempre, ogni persona, ogni storia, ogni caso, ogni vita è unica. Un piacere come sempre e alla prossima.